Vai muli di lago! Vai Lucchino! Forza Ringo! Ringo people! Vai ragazzi, vai Lucchino! Siano! Bravi! Buongiorno! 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 Grazie raga! Bravi! Vai muli! Porta muli! Vai la mula! Buongiorno! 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 Stiamo andando di bestia eh! Andavamo... Non dov'è passare adesso? Buongiorno! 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 Qui ha una distante. E si va. Gira! Gira, gira! Pagaia! Buongiorno! Alleluare, Walle! Alleluare! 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 prendete il remo dalla nocciolina sopra no no Luca dai Luca anche dell'anno scorso andate avanti Luchino pensa a portare a casa la pelle Luchino fa di trenare dalla canoa Adesso guardate Luchino come prova a nuotare controcorrente ma a finire alla pagaia L'ha dato a Gerba la pagaia E Gerba come fa con due pagaie? Con le gambe Gerba è un nuotatore Bravi ragazzi Bravi Bravi ragazzi Bravi Bravi E' colpa di Gerba Grazie